Spero che il video vi sia piaciuto, io vi saluto con Max e vi diamo appuntamento ad un prossimo video. Oh, ehi, non perdere tempo, leva sta stampante subito. No, devi fare l'unboxing. Devi fare sto unboxing, veloce, forza. Veloce, vai a prendere, andiamo a prendere il green screen. Forza, dobbiamo continuare, veloce. Ciao, ben ritornati su Parliamo di Hardware. Questa è la nuova tastiera di Max, vecchia, nel senso che ce l'ha da un bel po' di tempo, ma appunto la stiamo trattando adesso, il lockdown, compagnie, prima era il Natale, tutto quanto, quindi abbiamo rimandato per tantissimo tempo. Questa tastiera cosa ha di particolare? È che è nata da un progetto Kickstarter, com'è che si chiama, Mauri? Keychron K2. Keychron K2, ed è partita appunto con un progetto Kickstarter di tastiera, diciamo, di design figa, resistente, con un obiettivo di $50.000. Questi qua hanno fatto 1.100.000 in realtà, quindi diciamo che 1.000.001. Ah, 1.100.000. No, cioè $1.100.000. Ok. Cioè proprio 1.047, che se questi li sono cazzati in una bella cena. No, cena, io non cazzo, c'ho almeno 100.000 modi diversi di cazzarmi tutti quei soldi. Ognuno. Però diciamo che il prank è andato anche oltre, quindi vediamo qual è appunto il prodotto. Quant'è che si dava per Allora, vediamo. per Io ottenerla? adesso ho appena aperto la campagna Kickstarter, perché la verità in tutto ciò è che praticamente un mio amico mi ha chiamato e mi ha detto: oh, c'è questo bel Kickstarter, vogliamo prendere la tastiera? Ho detto: boh, sì, quant'è? E lui ha detto: guarda, sì, no, è vero. Eh sì, no? 80 euro. È 80, sì, $70. $80, 70 euro oppure $70? Sì, $79. Ah, 70, vabbè, circa poco più di una settantina d'euro. Sì, diciamo. E questa è la versione figa, perché praticamente c'è la versione di plastica e la versione di alluminio. Questa ovviamente è quella di alluminio. Vabbè, ovviamente tu non, Sì, con te no, non se ne parla sì. di roba base, cioè soltanto roba top del top. E infatti questo è il prodotto, è molto leggera, cioè ti dà di massiccio, è massiccia, ma allo stesso tempo è veramente figa. Cioè, soprattutto voglio vedere che switch ha. Ma lo sai che non mi ricordo, perché tu puoi I red. Ah, red, infatti, perché tu oltre a scegliere la tastiera dovevi dire nel momento dello shipment che keyboard, che cosa volevi, rossi, blu o marrone. I red sono i miei secondo preferiti, I primi sono i brown, poi appunto il red e poi i blu. Però appunto ognuno fa le sue scelte. No, Sì, comunque sono molto fighi. Sono carini, sai che ho notato pure i piedini, per un semplice fatto che non sono piedini magari e basta, perché molto spesso hai il gommino sopra e poi appunto il piedino sotto, che quando lo tiri fuori ha il suo gommino, invece anche da chiuso fa da blocco, quindi come cosa è molto interessante. Cioè è un dettaglio, però sinceramente mi è piaciuto, ma soprattutto è interessante che la tastiera sia Type-C, cioè non abbia, diciamo, l'attacco USB grosso, oppure che è odiosissimo, non tanto il micro USB ma il mini USB. Sì, che quello si muove tutto, vibra, sì, si stacca. Proprio roba e poi tra l'altro è wireless e Bluetooth. Wireless e Bluetooth, perché infatti prima ho chiesto a Max come facesse per il Bluetooth, e ha una batteria sua interna da 4.000 mAh, cioè è un power bank cellulare praticamente, sì. Quindi immagino che abbia una durata molto, molto lunga, dato che alla fine c'era soltanto il trasmettitore, però il ha trasmettitore dei l'RGB, tasti. perché la versione limited ha anche l'RGB. Sì. Bella cosa, non lo sapevo. Sì, certo che non lo sapevi, te l'ho portata adesso. No, infatti. Cioè, i video di qualità di Parliamo di Hardware. Di cane, esatto. Cioè, è un dettaglio, ma adoro la differenza di colori, nel senso che hai il grigio per i tasti di funzione, cioè tipo tab, control, caps lock, shift e compagnia bella, e il rosso sull'est. Ma è molto ricercata, perché tra l'altro il design è molto figo, sì. Diciamo, nel packaging c'è no, anche... allora aspetta, nel packaging ci sono i tasti extra. Che sono dove sono qui dentro. Sì. Sto facendo un casino. L'unboxing brutto, poi in sovraimpressione vedrete quello bello. Fatto da Kenny, che sta lì, che è il suo giorno di stage, il diciamo, primo giorno di scuola, lavoro. esatto. Abbiamo appunto i tasti extra, che appunto sono appunto l'altro ESC. Puoi aprire, ok. Oddio, li aperti. Allora, qui dentro abbiamo il tasto rosso, che non è di ESC, cioè quindi sostituire... giustamente ti metti in evidenza, questa è la lampadina, cioè quindi accendi e spegni i LED, che va sostituito a questo, quindi andrebbe lì. Poi abbiamo un ESC
umano, quindi Se non vuoi fare lo special snowflake. e se vuoi, appunto, vedi, se vuoi invertire le due cose, appunto, puoi farli o entrambi rossi oppure come vuoi tu. Alt, perché cosa c'ha questo alt che non va? Mi sa, perché con Mac pure, ok, perché è sì, compatibile esatto. anche con Mac. È compatibile col Mac. Infatti questo, Mario, posso cambiarti sta cosa perché mi sta venendo un attimo Mamma mia, no, un non mancamento, il tasto cioè, Apple, no. c'hai il tasto Aspetta, comment. c'è No! anche il coso. No, Via. questo è il tasto comment di Apple. Via. Butta. Esatto. Sostituiamolo con un tasto scheda. Oh. No. Ce n'hai un altro. Via, buttalo via. Oh, usa il Non tool. se ne va. ti danno il Giusto, è tool. vero, c'è il tool per rimuovere i tasti. Mi fa ridere molto spesso chi compra la prima volta una tastiera da gaming, molto spesso non sa Che c'è il tool. cioè, questa non è da gaming, però è comunque una tastiera ricercata. Ti dà un sacco di funzionalità, guardalo. Via, brutalo. The keycaps is lava. Esatto. Ed è un altro. Cosa vuoi a proposito da farla apposta non ce l'avresti fatto. Comunque dicevo, cosa vuoi, l'alt o le schede qua? No, metti le schede. No, le schede a sinistra. No, non è la dimensione, sono due dimensioni diverse. Ah. L'alt è piccolo così, le schede è grosse. Metti come vuoi, basta che Va vedi bene quella così, basta che hai cosa tolto il Apple. Mac. Vediamo se Sì, c'è altro sì. Mac. No, non dovrebbe No, essere ok, risolto. benissimo. Ok, quindi adesso la tastiera è purificata e quindi pronta all'uso. Abbiamo detto appunto ha il Type-C appunto e due tasti per quanto riguarda la gestione delle funzioni, nel senso che una può switchare appunto da USB Type-C spento e Bluetooth e il tasto bind per appunto Apple o PC. Sì, no, Apple non solo, ma Apple PC e anche il bind per il Bluetooth. Ah, ok. Comunque abbiamo detto che oltre appunto Allora, ai tasti convenzionali dati, Allora, su questo praticamente i tasti che abbiamo aperto adesso sono dati, diciamo, di stock, in dotazione. di stock. Poi durante la campagna per 5 euro ti davano il kit Plus. E già che stavo l'ho preso, tanto. Dove si chiama Plus, lo devi avere. Sì, non lo so, cioè ogni tanto il mio amico mi chiamava, oh fanno sta cosa, la prendiamo. È un ottimo venditore il tuo amico. No, io che non avevo proprio voglia, capito? Cosa c'è di diverso? Ci sono tasti più chiari, quindi posso spostare, cambiare, cambiare il WASD. E il reverse, Mauri. Sì, il reverse dell'altro. Sì, praticamente sono stessa cosa, però appunto grigi i tasti e quelli di funzione sono scuri. Appunto li puoi fare o soltanto di un tipo o dell'altro. Quindi, no, pure qui vabbè la doppia selezione dell'ESC e tutto quanto. Sì, comunque il doppio setup. No, ma costavano davvero pochissimo, quindi ho detto vabbè. Sì, vale la pena a sto punto. Anche solo per cambiarli. La struttura è veramente figa, Sì, nel senso che comunque trasmette solidità. Poi a me piace troppo vedere le viti low profile a vista, che sono proprio una cosa molto Anche il suono è estetica molto da vedere. soddisfacente. Il suono è molto soddisfacente. Qui ci voleva il microfono. Facciamo sta cosa. Spazio. Sound check fatto, effettivamente molto carino. L'unica cosa che mi sottolineava Max, che a non tutti è sembrato troppo confortevole, è l'altezza, ma comprensibile, della base della tastiera. Abbiamo la parte appunto davanti che è molto molto alta, quindi magari quando va a scrivere un utente che ha delle manine piccole, per esempio io non la soffro tantissimo la cosa, nonostante comunque, guarda, a premere così ho una posizione di questo tipo delle mani, ma appunto mettendo un oggetto sotto, anche fatto apposta per dire dove sta, ecco, Il fatto apposta. è fatto più di schizzi di caffè che altro materiale. Che detta così. Detto così è molto brutto, poi esistono appunto impoggiamani appositi così, ma nulla ti vieta di mettere qualcos'altro e riesci a utilizzarla tranquillamente senza avere questo gap. Però appunto tutto sommato è figo. Una cosa che purtroppo soffro io, sai cos'è? La mancanza del tastierino numerico, però voglio dire almeno rende tutto quanto più compatto. Diciamo c'è chi piace molto. Sì, no, ma infatti tipo di- molte marche fanno le versioni appunto tagliate senza tastierino e soprattutto apprezzo, che è una cosa molto carina, cioè che non termini praticamente con questi tasti la tastiera, ma appunto tutto quello che vedi va nella zona tastierino è messo in verticale alla fine. Per esempio abbiamo page su, page giù, home, end, che appunto vanno a ridosso
delle freccette direzionali. E questo secondo me è una cosa carinissima, perché appunto se no vai a sovraffollare la parte di sopra, oppure hai delle soluzioni barbine per metterli in un altro punto. In realtà appunto metterli oltre lo space e backspace, diciamo che molto spesso è il limite su queste tastiere, secondo me è una scelta di design molto carina. E poi vabbè, nell'angolo qui c'è il tastino dei LED per poterli controllare, ma appunto tra poco li vedremo. Abbiamo il tasto function appunto perché abbiamo tutte opzioni aggiuntive intorno, tipo alcuni comandi rapidi di richiamo Windows per le finestre, tipo sto vedendo sull'F3 e l'F4, e poi il controllo per quanto riguarda sia l'audio del computer, quel che sia in attivo come musica o video, luminosità e combinazione di colori. Cioè, tutto sommato è veramente molto figa come tastiera. Poi appunto in genere così massiccia, mo sto facendo il confronto col tastierino per il rhythm game che vedrete sul canale di Parliamo di Videogiochi, cioè, l'altro è più pesante. Di questa Facciamo il confronto? Sono 890 grammi. Vado a prenderlo. Confermo, mi sembra più pesante questo. Addirittura. Sì. Catroia. No, sono molto simili. Sono molto Ma sai molto, perché? molto Perché simili. la base è di plastica. Quella. Ma questo c'è pure lo schermetto sotto e tutto quanto. Comunque se vi state chiedendo che cos'è, questo è un controller fatto apposta per il rhythm game che vedrete in recensione sul canale di Parliamo di Videogiochi. Però chi segue le live su Twitch sicuramente Quindi sarà una recensione l'ha già seria. visto. Sarà una recensione seria, diciamo, non questa, anche perché lo sto usando da un mesetto ed è sensazionale. Però tornando appunto, comunque cioè se li prendi. Aspetta. Sono molto simili. Mi sa che è vero, questo forse è più pesante. Comunque secondo me questa qua con i ritmi in game. Ma infatti questa andrà a parte stress testata un pochino, cioè peccato non c'è Marco, però anche perché lui preferisce questi switch piuttosto che quelli, nonostante lui mi abbia suggerito di mettere i brown, però vabbè, questi sono dissapori tra di noi. Amicizie finite. Sì, no, infatti diciamo che magari se tenete d'occhio i social o quant'altro di Parliamo di Videogiochi avrete ulteriori update quando l'avremo utilizzata diciamo più a lungo e magari anche per usi impropri. Detto questo, come vi ho appena detto, avrete sicuramente ulteriori update quando l'avremo provata anche in maniera diversa, però adesso che il Kickstarter è finito e appunto i pezzi sono stati consegnati come è successo appunto con Max, la tastiera comunque è acquistabile dal sito del produttore che vi lasciamo qui sotto al costo di $90, che considerando appunto Per la versione RGB, sì, la se versione no quella base costa 60. $60 circa, quindi la versione appunto full, diciamo così, a questo prezzo, ma appunto per me rimane un ottimo oggetto di design comunque se si vuole dare un tono, anche perché appunto sì, io soffro molto la mancanza del tastierino numerico, però diciamo per chi ama le tastiere compatte, comunque non troppo, diciamo, come posso dire, che si disperdono. Ti ricordi che ci fu quel periodo tipo anni 2000 c'erano quelle tastiere che avevano tipo il poggiamani integrato che si allungava, esatto, sì. Enormi. Appunto, se vuoi appunto il quadrotto tastiera molto carino, soprattutto con meccanico. Esatto, un design, font pure delle scritte carino, meccanico, ottimi switch e un bel design, direi che è un'ottima soluzione. Però appunto quando la proveremo in maniera più intensa vi faremo sapere. Grazie per aver seguito questo video e grazie anche Max per aver portato la tastiera che ha tenuto praticamente imballato per 4 e mesi, non lo so, preparata per lo 5 Useful no, Noctis. 7 mesi. 7 mesi, sì, è 7 arrivata a mesi. dicembre tipo. Ogni video lo stiamo prendendo volta a volta, abbiamo perso un sacco di tempo. Sì, cioè abbiamo fatto un cavolo, porca miseria. Vabbè, ma stiamo recuperando tutto. Quindi, signori, ci becchiamo alla prossima, grazie per aver seguito il video e appunto alla prossima.